Ma che fai? Le prendo uno per mia mano Non è abbastanza dolce Allora, chiederemo questa lezione a quel cornuto di me Per me? Se ci vuoi romperà, di anzi Il minchia dici, calò E poi come manca Guardate intorno, Pinno Dico come E poi no, il grano, dove lo portiamo? Quello è l'unico morino del paese, Dottò Noi ci dobbiamo portare da mangiare a casa Minchia, guardiano Minchia, stoppa No, metto la tua, morino Motta Ma come quello ti spara Battite, te lì E' diventato scemo Ero con gli amici suoi Stavano rubando i po' come Non è vero Non è vero La tre bugiata L'hanno rotta più di dieci Io manco uno E che ci faceva in tuo campo? Lo spaventa passere? Bravo Pensate nelle terre del dottor Navarra E qui se paga mancazza di rispetto? Alla prossima Alla prossima Alla prossima Sparato. Spargo. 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 prima ci vanno i cuglioni e ora va bene che oggi mi sento buono è la polizia che polizia mi chiero in posto Non ti muovo, ma picchia tu cosci Ho lasciato stare mio figlio per l'amore di Dio Oh tu, picchia te che torci Ma chi può farlo? Amore, strecciate Davide No No, no Questo è per tutti quelli che gli avete fottuto la farina No, no Oh ma dimmi da fuori No, no Buongiorno, dottor Navarro Buongiorno, dottor Navarro Buongiorno, dottor Navarro